U U Ho io scritto questa lettera terribile Questa vocale spaventosa L'ho io delineata esattamente L'ho io tracciata in tutta la sua esattezza tremendo Quei suoi profili fatali Con le due punte detestate Con la sua curva aburrita U Guardate Avvisatela bene Non tremate Non impallidite Abbiate il coraggio di soffrire Di sostenerne la vista Di osservarne tutte le parti Di esaminarne tutti i dettagli Di vincere tutto l'orrore che vi ispira Questa U Chi di voi non l'ha veduta? Non l'ha scritta? Non l'ha pronunciata? Le mille volte? Ma io vi domanderò bensì Chi di voi l'ha esaminata? Chi l'ha analizzata? Chi ne ha studiata la forma, l'espressione, l'influenza? Chi ne ha fatto l'oggetto delle sue occupazioni, delle sue veglie? Chi vi ha posato sopra il suo pensiero per tutti gli anni della sua vita? Voi non vedete in questo segno che una lettera mite innocua come le altre L'abitudine vi ci ha resi indifferenti La vostra apatia vi ha distolto Dallo studiarne più accuratamente i caratteri Ma io? Eh, se voi sapeste Ciò che io vedo In questa vocale U Guardatela bene Guardatela attentamente Spassionatamente Fissi Quella linea che si curva E si inforca Quelle due punte che vi guardano immobili Che si guardano immobili Quelle due lineette che ne troncano inesorabilmente Terribilmente le cime Quell'arco inferiore sul quale la lettera oscilla e si dondola soghignando E nell'interno quel nero Quell'orribile vuoto che si affaccia dall'apertura delle due aste E si perde nell'infinità dello spazio Ma ciò è ancora nulla Gettatevi uno sguardo più indagatore Partite da una delle due punte Seguite la curva esterna Discendete Avvicinatevi All'arco Passatevi sotto Risalite Raggiungete la punta opposta Attendete Compite adesso un viaggio a rovescio Discendete lungo la linea interna Discendetevi con coraggio Con energia Raggiungete il fondo Arrestatevi Fermatevi un istante Esaminatelo attentamente Poi Risalite Risalite fino alla punta Donde eravate partito da prima Tremate Impallidite Non basta ancora Posatevi un istante Posatevi un istante Tutte le vocali Tutte le vocali A E I O U Ma Non basta il vederle Sentiamone il suono A L'espressione della sincerità Della schiettezza D'una sorpresa lieve ma dolce A A A E La gentilezza La tenerezza Espressa tutta in un suono E E I I Che gioia Che gioia viva e profonda I I I I O Che sorpresa Che meraviglia Che schiettezza Rozzamamastia In quella lettera O O O Sentite Ora L'u Ah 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 Pronunciatelo Traetelo Traetelo fuori Dai precordi Più profondi Ma Pronunciatelo Bene U U U U U U U Oh Non Rapprividite Non Tremate A questo suono Non Vi sentite Il ruggito Della fiera Il lamento Che mette In dolore Tutte le voci Della natura Sofferenti Agitata Non Comprendete Che Vi Qualche Cosa Di Infernale Di Profondo Di Tenebroso In quel Suono Dio Che lettera Terribile Che vocale Spaventosa Vi voglio raccontare La mia vita Voglio che sappiate In che modo Questa lettera Mi ha trascinato Ad una colpa E ad una pena Ignominiosa E Inmeritata Io Nacqui Predestinato Una terribile Condanna Pesava Sopra di me Fino dal Primo giorno Della mia esistenza Il mio nome Conteneva Unù Da ciò Tutte le sventure A sette anni Fui avviato Alle scuole Un istinto Di cui Ignorava ancora Le cause Mi impediva Di apprendere Quella lettera Di scriverla Ogni volta Che mi si facevano Leggere le vocali Mi arrestava Mio malgrado Dinanzi a lui Mi veniva meno La voce Un panico Indescrivibile Si impossessava Di me Scriverla Era Era peggio La mia mano Mano Sicura nel vergare Le altre Diventava convulsa E tremante Allorché mi accingeva A scrivere Questa Aveva dodici anni Allorché un giorno Vi discritto Sulla lavagna Uno colossale Io stavo seduto Di fronte Alla lavagna Quella vocale Era lì E pareva guardarmi Pareva sfidarmi Non so qual coraggio Mi nascesse Improvvisamente Nel cuore Certo il tempo Della rivelazione Era giunto Quella lettera Ed io Eravamo nemici Accettai la sfida Mi posi il capo Tra le mani E incominciai A guardarla Passai alcune ore In quella contemplazione E fu allora Che io compresi tutto Che io vidi Tutto ciò Che vi ho detto ora Io indovinai Le ragioni Della mia ripugnanza Del mio odio E progettai Una guerra mortale A quella lettera Incominciai col togliere Quanti libri Poteva i miei compagni E cancellarvi tutti gli U Che mi venivano Sott'occhio Non era che il principio Della mia vendetta Fui cacciato Dalle scuole Vi ritornai Tuttavia Più tardi Il mio maestro Si chiamava Aurelio Tubuni Tre U Tre U Io lo abborriva Per questo Un giorno Scrissi sulla lavagna A morte All'U E gli attribui A sé medesimo Quella minaccia Fui ricacciato Otteni ancora Ritornarvi Una terza volta Presentai allora Come lavoro D'esame Un progetto Relativo All'abolizione Di questa vocale Alla sua espulsione Dalle lettere Dell'alfabeto Non fui compreso Fui Tacciato di follia I miei compagni Conosciuta così La mia avversione A quella vocale Incominciarono Contro di me Una guerra terribile Essi scrivevano U Dappertutto Sui miei libri Sulle pareti Sui banchi Sulla lavagna Sui miei quaderni Le mie carte Ne io poteva difendermi Da questa persecuzione Sanguinosa Ed atroce Un giorno Trovai Nella mia saccoccia Una cartolina Su cui era scritta Una lunga fila Di U Divenni furente La vista Di tutti Quegli U Collocati In gradazione Mi trasse Di senno Sentì salirmi Il sangue Alla tempia Sconvolgersi La mia ragione Corsi alla scuola Ed afferrato Alla gola Uno di miei compagni L'avrei sicuramente Soffocato Se non mi fosse Stato tolto Di mano Era la prima colpa A cui mi trascinava Quella vocale Mi fu impedito Di continuare I miei studi Allora incominciai A vivere da solo A pensare A meditare Ad operare da solo Entrai In una nuova Sfera di osservazioni Studiai I rapporti Che legavano Ai destini Dell'umanità Questa lettera Fatale Ne trovai Tutte le fila Ne scopersi Tutte le cause Ne indovinai Tutte le leggi E scrissi Ed elaborai In cinque lunghi anni Di fatica Un lavoro voluminoso Nel quale Mi proponeva Di dimostrare Come tutte le umane Calamità Non procedessero Da altre cause Che dalla esistenza Dell'U E dall'uso Che ne facciamo Nella scritturazione E nel linguaggio E come fosse possibile Il sopprimerlo E rimediare E prevenire I mali Che ci minaccia Lo credereste? Non trovai mezzo Di dare alla luce La mia opera La società Ricusava da me Quel rimedio Che solo Poteva ancora Guarirla A venti anni Mi accesi d'amore Per una fanciulla E ne fui riamato Essa era Divinamente buona Divinamente bella Ci amammo Al solo vederci Come vi chiamate? Ulrica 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 Un'U Una cosa orribile Come sottomettermi Alla violenza atroce Continua Di quella vocale Trovai la forza Di rinunziarvi Abbandonai Ulrica Tentai di guarirmi Con un altro affetto Diedi il mio cuore Ad un'altra fanciulla Seppi più tardi Che si chiamava Giulia Mi divisi anche da quella Ebbi un terzo amore Si chiamava Annetta Finalmente Apparecchiamo per le nozze Tutto era combinato Allorché Nell'esaminare il suo Certificato di nascita Scopersi con orrore Che il suo nome di Annetta Non era che un vezzeggiativo Di Susanna Susannetta E oltre ciò Aveva altri cinque nomi Di battesimo Postumia Uria Umberta Giuditta E Lucia Lacerai sull'istante Il contratto nuziale Rinfacciai a quel mostro Di perfidio Il suo tradimento atroce E mi allontanai per sempre Il cielo Mi aveva ancora salvato Ma il caso mi condusse Nuovamente ad Ulrica Vogli rinunciare ancora Il suo affetto Ma non ebbi la forza Ci sposammo Da quell'istante Incominciò la mia lotta Io non potevo tollerare Che essa portassi Un'u nel suo nome Un giorno le dissi Mia buona amica Vedi Quanto quest'u è terribile Rinunciavi Muta il tuo nome Te ne scongiuro Ella non rispose sorrise A nulla valse insistere Una notte mi sentì invaso Da non so qual furore Un incubo Un'u gigantesco Postosi sul mio petto Mi abbracciava Con le sue aste immense Flessuose Mi stringeva E opprimeva Io balzai dal letto Afferrai la grossa canna di giunco E corsi da un notaio Quel miserabile Si opponeva Ma io lo tracinai Ugualmente Al letto di mia moglie E s'adormiva La svegliai aspramente Ulrica Devi rinunciare al tuo nome Mia moglie mi guardava Fissamente E taceva Rinuncia Rinuncia a quell'u Rinuncia al tuo nome Abborrito Il suo silenzio Il suo rifiuto Mi trassero di senno Mi avventai Sopra di lei E la percossi E la percossi E ancora E ancora E ancora Fui arrestato I giudici Mi condannarono Alla detenzione In questo spizio Di pazzo Io pazzo Io Sciagurati Perché ho scoperto Il segreto Dei loro destini Perché ho tentato Di migliorarli Ingrati Ingrati Sì Io sento che questa ingratitudine Mi ucciderà Lasciato qui Solo Inerme Faccia a faccia Con il mio nemico Con questo Udetestato Che io vedo ogni ora Ogni istante Nel sonno In tutti gli oggetti Che mi circondano Sento che dovrò succombere E sia Non temo la morte L'affretto Come il termine unico Dei miei mali Sì Sarei stato felice Se Quella vocale Non avesse esistito Mai O se io Non ne avessi conosciuto I misteri Era stabilito Altrimenti L'infelice Che vergò Queste linee Morì nel manicomio Di Milano L'11 settembre 1865 Abbiamo trasmesso La lettera U Manoscritto di un pazzo Di Iginio Ugo Tarchetti Lettura Di Werner Di Donato Coordinamento della produzione Marita Marangella Tecnico del suono Maurizio Trevisan Assistente alla regia Enrico Lantelme Regia di Giancarlo Simoncelli Programma realizzato Dal centro di produzione Di Torino Della RAI